Nella puntata precedente Ragazzi siamo a Bisanzio Proveremo un po' a Havaedani Abbiamo lo Stradic La Fanatica Filo dello 012 Fluorocarbon perché qui in Bisanzio Vediamo molto bene e VTD Oh my god oh my god oh my god Fa la doppia ripresa col cellulare Ovviamente abbiamo Un cavalletto che fa veramente Cagare Cellulare altrettanto E poi fa la doppia ripresa Vediamo un po' come viene Ce l'abbiamo Vediamo se si riesce a levare Tira un botto Non è tanto grande Però che bello Spostiamoci dallo spot Fare meno casino Dobbiamo Vediamo un po' Capitanello da mezzo chilo Belloccio però dai Capitanino Capitanello di Bisenza In uno dei colori eccezionali Volevo farvelo vedere Vediamo un po' Se ci si riesce Eccolo Pedanello Molto molto easy Eccolo qui Belloccio Carino dai Ora lì Rilasciamolo Come ho detto prima Pesco Con l'ancorino Ma con l'ardiglione Scricciavo Quindi Andavo via benissimo Ce n'è uno Carino Vediamo un po' se ci da Contravisto Con un lancio lungo Spondo di là Ecco ce l'abbiamo Bellissimo questo Sciodo Ho visto proprio Uscire dal canneto Io ho dato Non ho aspettato Bello bello Identica a quello di prima Vediamo se riesco a farvelo vedere Via Si è slamato sotto riva Vabbè Pesce si è visto Gli altri ci ha fatti bagnano Bagnano tutta una gamba Ragazzi Nuovo spot Vediamo se qui si riesce a Fon back a vetro Facciamo qualche lancio di qua Oppure in questo periodo Ce li dovrebbero trovare I cavalli belli Ecco ce l'abbiamo L'avevo visto Che era dietro Ha un bel pesce Bello Qui alle valle È veramente dura Abbiamo un monte di frasche Sudicio Questo è un bel cavallo Bello bello Questo è più di un kilo Un bel chub Questo lo slamiamo subito in acqua Come vedete anche questa l'ha presa a pelo Corina di fondo Preso a pelo Ragazzi guardate che caveta Bello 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 Ma l'opposo Slama subito Si rilascia Che qui Vorrei strappare a biscaro Pinza a beccatondo E via Stanco morto Ma riparte subito Ripartito Becca a vetro sul kilo Questo vento è serzato Ha buone possibilità Tornandolo allo spot di prima Di vedere qualche bel tiro Nel primo spot Ragazzi siamo ritornati Nel nostro spot di prima Si è portato a riposare un bel po' Vediamo Non so se si fa un bel cavallo ora Un bel cavallo Si è fatto quello da chilo Un quadrato un po' a merda Però Il posto è quello che è Vediamo se si fa Uno Un po' più bello Ho sersato questo venticello Che è quello che ci voleva Vediamo I primi lanci sono quelli importanti Quelli buoni Ecco ce l'abbiamo Bel cavallo Facciamo il coccio Bello bello Bel pesce Ci ha tirato una mangiata Ma sta a parola All'anima Ci ha allontanato Dallo spot Per fare meno casino Postiglie Anche se Ormai penso Che l'abbia già fatto Bello Questo è un big chub Questo siamo oltre il tiro Facciamo stanca per bene Non sempre come ho detto prima Non c'ho il guadino Quindi Faccio veramente Stancare Allento anche un po' la frizione Spero sia abbastanza stanco Ragazzi amici Entro in mano Guardate Che cavallo Bellissimo shop Bello bello Guardate il cavallo Bellissimo Liberiamo subito E via Il nostro VTD rende sempre Ragazzi Questo video finisce qui Come sempre Se vi è piaciuto Iscrivetevi E lasciate un like E ci vediamo al prossimo video Ciao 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 Grazie a tutti.